vanno in frontumi i monumenti celebrano il tuo trionfo si sbriciolano quegli altari del tuo dio infallibile giusto mi sto trattenendo da ridere quando ti vedo ginocchioni pregare perché ignaro anche tu stai sfaldandoti io non sono opportunista come te bless pascal non mi piace prendere in giro quelle amene leggende faziose dio non esiste ecco tutto cerchiamo di essere onesti qui per il resto tesoro bello tu hai comprato la carta igienica non ho bisogno io di amico immaginario mi dica sia amato salvo e approvato con quale ferocia il tempo ti fa davvero credere ritorni sui suoi passi ogni volta tu ti incontri con una richiesta lecita sebbene non legga un libro leggere elenchi e paragrafi con denti aguzzi di pesce cane sa come illudere poi grazie a tutti grazie a tutti